inferno canto trentaquattresimo vexilla regis prodeunt inferni verso di noi però dinanzi mira disse l maestro mio se tu l discerni come quando una grossa nebbia aspira o quando l emisperio nostro annota par di lungi un molin che l vento gira vedermi parve un tal difficio allotta poi per lo vento mi ristrinsi retro al duca mio che non li era altra grotta già era e con paura il metto in metro laddove l'ombre tutte eran coperte e trasparien come festuca in vetro altre sono a giacere altre stanno erte quella col capo e quella con le piante altra com'arco il volto a pieri inverte quando noi fummo fatti tanto avante che al mio maestro piacque dimostrarmi la creatura che ebbe il bel sembiante dinanzi mi si tolse e fe restarmi ecco dite dicendo ed ecco il loco ove convien che di fortezza tarmi com'io divenni allor gelato e fioco non dimandar lettor chi non lo scrivo però cogne parlar sarebbe poco io non mori e non rimasi vivo pensa oggi mai per te sai fior di ingegno qual'io divenni d'uno e d'altro privo l'omperador del doloroso regno da mezzo l petto uscia fuor de la ghiaccia e più con un gigante io mi convegno che i giganti non fan con le sue braccia vedi oggi mai quant'esser dee quel tutto che a cosi fatta parte si confaccia se l fu si bel com'elli e ora brutto e contro al suo fattore alzo le ciglia ben dee da lui procedere ogni elutto oh quanto parve a me gran maraviglia quando io vidi tre facce alla sua testa l'una dinanzi e quella era vermiglia l'altra eran due che sa giugnieno a questa sovresso il mezzo di ciascuna spalla e se giugnieno al loco della cresta e la destra parea tra bianca e gialla la sinistra a vedere era tal quali vegnon di là onde il nilo s'avvalla sotto ciascuna uscivan due grandali quanto si convenia a tanto uccello vele di mar non vidio mai cotali non avean penne ma di vispistrello era lor modo e quelle svolazzava sicché tre venti si movean da ello quindi cocito tutto saggelava con sei occhi piangea e per tre menti gocciava il pianto e sanguinosa bava da ogni bocca dirompea codenti un peccatore a guisa di maciulla si che tre ne facea cosi dolenti a quel dinanzi il mordere era nulla verso il graffiar che talvolta la schiena rimanea della pelle tutta brulla quell'anima lassù che ha maggior pena disse il maestro è giù da scariotto che il capo addentro e fuor le gambe mena degli altri due ch'hanno il capo di sotto quel che pende dal nero ceffo è bruto vedi come si storce e non fa motto e l'altro è cassio che parsì men bruto ma la notte risorge e oramai è da partir che tutto avem veduto come a lui piacque il collo li avvinghiai ed el prese di tempo e loco poste e quando l'ali fuoro aperte assai appigliò sé alle vellute coste di vello in vello giù discese poscia tra il folto pelo e le gelate croste quando noi fummo là dove la coscia si volge a punto in sul grosso dell'anche lo duca con fatica e con angoscia volse la testa ove le avea le zanche e aggrappòsi al pel com'om che sale si che in inferno i credea tornar anche attenti ben che per cotali scale disse il maestro ansando come uom lasso conviensi di partir da tanto male poi uscì fuor per lo foro d'un sasso e puose me in sull'orlo a sedere appresso porse a me l'accorto passo io levai gli occhi e credetti vedere lucifero come io l'avea lasciato e vidili le gambe in su tenere e se io divenne allora travagliato la gente grossa il pensi che non vede qual è quel punto che io avea passato levati su disse il maestro in piede la via è lunga e il cammino è malvagio e già il sole a mezza terza riede non era camminata di palagio la veravà ma natural burella che avea malsuolo e di lume disagio prima ch'io dell'abisso mi divella maestro mio diss'io quando fui dritto a trarmi derro un poco mi favella ov'è la ghiaccia e questi com'è fitto si sotto sopra e come in si poco ora da sera a mane ha fatto il sol tragitto ed egli a me tu immagini ancora d'esser di là dal centro ov'io mi presi al pel del vermo reo quel mondo fora di là fostico tanto quant'io scesi quando io mi volsi tu passasti il punto al qual si traggon d'ogne parte i pesi e se or sotto l'emisperio giunto che è contrapposto a quel che la gran secca coverchia e sotto l cui colmo consunto fu l'uom che nacque e visse sanza pecca tu hai i piedi in su piccola spera che l'altra faccia fa della giudecca qui è damman quando di là è sera e questi che ne fè scala col pelo fitto è ancora sì come prim'era da questa parte cadde giù dal cielo e la terra che pria di qua si sporse per paura di lui fe del mar velo e venne all'emisperio nostro e forse per fuggir lui lasciò qui loco voto quella che appar di qua e su ricorse luogo è laggiù da bel zebù remoto tanto quanto la tomba si distende che non per vista ma per suono è noto d'un ruscelletto che qui vi discende per la buca d'un sasso che li ha arroso col corso che li avvolge e poco pende lo duca e io per quel cammino ascoso in trammo a ritornar nel chiaro mondo e sanza cura aver d'alcun riposo salimmo su e il primo e io secondo tanto chi vidi delle cose belle che porta al ciel per un pertugio tondo e quindi uscimmo a riveder le stelle grazie